Ricordati di cliccare su mi piace, iscriviti e attiva la campanella. La moglie, che aveva appena coronato il suo sogno d'amore sposando il famoso cantante, ha condiviso il suo dolore e incredulità sul proprio profilo Facebook. Il post recita, dovevamo guardare le foto del matrimonio, ma invece devo scegliere i vestiti per seppellire mio marito. Le persone non dovrebbero provare così tanto dolore. Il mio cuore è andato via e io ho davvero bisogno che torni. Non posso sopportare molto di più. Ho bisogno di lui qui. Il cantante, Jake Flint, è morto nel sonno la notte dopo il matrimonio. Si legge così sui quotidiani americani che hanno riportato la notizia, lasciando senza parole tutti i fan del musicista che si stava facendo largo nel panorama del genere country. Le cause della morte di Jake, 37 anni, sono ancora da accertare. L'unica certezza è che ciò che è successo al cantante country dell'Oklahoma, Stati Uniti, ha scosso i fan del musicista, i suoi familiari e soprattutto la moglie Brenda con la quale si era sposato appena il giorno prima. Per restare aggiornato, iscriviti al canale e attiva la campanella.